Ciao a tutti, io sono Mirko e oggi vediamo questa videotrasmittente a 5.8 GHz per droni FPV. Si tratta della Olibro Atl-Atl, se volete acquistarla vi lascio il link in descrizione. All'interno della confezione troviamo i cavetti per il collegamento, un dissipatore da mettere sopra la VTX e una prolunga MMCX SMA. Troviamo anche questo avviso che ci ricorda di prestare attenzione quando sfiliamo il connettore dalla VTX. La Atl-Atl ha i 4 fori per essere montata nello stack del frame. Il suo peso è di 6,9 grammi. La tensione in ingresso può essere tra 7 e 42 volt, possiamo quindi collegarla direttamente a batterie da 2 a 6 celle. La potenza di questa VTX è regolabile e possiamo scegliere tra 25, 100, 200, 400 e 600 mW. I canali a disposizione sono 40, divisi nelle bande A, B, E, Fat Shark e Race Band. In questa VTX non è presente una tensione in uscita per la videocamera, che andrà alimentata dalla PDB o direttamente dal flight controller. Come abbiamo visto, il connettore per l'antenna è di tipo MMCX. Infatti possiamo anche collegarci direttamente all'antenna che abbia anch'essa il connettore MMCX. Su questo lato notiamo la presenza di un microfono. Al momento pare che comunque l'audio non si riesca a sentire e dai primi test che ho fatto posso confermare che questa VTX non fa passare l'audio. Ho chiesto informazioni all'assistenza Olibro e appena ci saranno novità farò un video di aggiornamento. La Olibro Atl-Atl è progettata per essere configurata via telemetria. Se per qualche motivo non è disponibile, si può usare questo tasto per mandare avanti i canali. Il tasto è comunque studiato come soluzione di emergenza, perché oltre a cambiare i canali non è possibile fare altre configurazioni. Ora colleghiamo la VTX ricordandoci di inserire l'antenna, altrimenti si potrebbe danneggiare. Per visualizzare la telemetria della Atl-Atl è necessario che il flight controller abbia l'USD integrato. Se il vostro flight controller non ha un SD, potete usare il LuaScript della Taranis. Per vedere come settarlo, seguite la mia guida cliccando alla scheda in alto a destra. Ogni flight controller ha i pad della VTX posizionati in punti diversi. Fate riferimento al manuale della vostra scheda per individuare la posizione esatta. In generale, comunque, dobbiamo individuare i pad Video Out, Ground, Alimentazione e TX di una UART libera. Per quanto riguarda l'alimentazione, come abbiamo detto, è necessaria una tensione compresa tra i 7 e i 42 volt, quindi all'occorrenza potete collegare la VTX direttamente sul positivo della batteria. In questo caso non usate l'IPO con più di 6 celle. Dopo aver collegato la Atl-Atl al flight controller, accediamo a Betaflight per configurare la telemetria. Andiamo in port. Poi in periferiche attiviamo il RC Trump nella porta UART dove abbiamo collegato il cavo telemetria della Atl-Atl. Salviamo. Per visualizzare i dati sugli occhiali assicuriamoci che in configurazione OSD sia attivato. Attiviamo l'OSD mandando il throttle al centro, lo yaw a sinistra e il pitch avanti. Andiamo in Feature, poi in VTX TR. Qui possiamo fare le configurazioni della nostra Atl-Atl. Possiamo attivare il PIT mode, scegliere la banda, il canale e la potenza. Per salvare andiamo su Set e confermiamo con Yes. Questa era la mia recensione della Olibro Atl-Atl. Grazie per aver visto il video, non dimenticate di iscrivervi al canale e di mettere mi piace. Se volete potete supportarmi anche su Patreon cliccando il link a fine video.